1952-2022, nei 70 anni dalla prima celebre esposizione a Palazzo dei 300 con cui Bepi Mazzotti fece conoscere a tutti il suo immenso lavoro per la salvaguardia delle ville venete, la fondazione che ne custodisce l'eredità culturale ha allestito a Santa Caterina una mostra che rievoca lo sforzo dell'intellettuale trevigiano poi conosciuto in Europa e nel mondo. Come ricordiamo sempre Giuseppe Mazzotti, gli dobbiamo veramente tutto, gli dobbiamo l'importanza delle ville venete, della loro valorizzazione, la lotta per il paesaggio, per l'enogastronomia, per il vino, le strade del vino, la nascita del turismo della nostra regione. Quindi oggi essere qua a inaugurare questa mostra vuol dire aprire un futuro bellissimo per la fondazione. Fondazione che in tempi di pandemia ha dovuto ripianare i suoi debiti e trovare le strade per ripartire, consapevole del valore del patrimonio culturale che è chiamata a tramandare. Questa mostra inaugura per l'appunto un nuovo corso per la fondazione. La fondazione è un patrimonio incredibile in foto, in libri, in valore e reputazione che Bepi Mazzotti ci ha lasciato per l'appunto in eredità. Bepi Mazzotti non è una figura nota solo qui nella Marca, ma è famosa in tutto il mondo. Quando fuori da Treviso si parla, ovunque si parla di ville venete, si utilizza quello che si chiama il mazzottino. Il mazzottino ha tre cani delle ville venete. Concetto che nasce con Mazzotti, appassionato di montagna e di fotografia, ma soprattutto della bellezza che si fonde nel paesaggio e con esso va conservata. Signora, è lei in questa foto? Ci sono io con mia mamma e vedete che ho il dito sulla fotografia delle ville venete per controllare sulla parete una fotografia. E poi ho fatto per 60 anni le visite guidate alle ville venete come guida turistica. Sapevo bene tante cose perché mio padre Mario Botteri mi aveva tanto insegnato, però era un impegno grave a 17 anni spiegare le ville venete. E poi ho accompagnato Mazzotti per tanto tempo, ma è stato un capolavoro vedere le ville venete, la trasformazione. La mostra dedicata a Bepi Mazzotti sarà visitabile fino al 4 febbraio.